Vuoi acquistare dei giochi a prezzi bassissimi? Passo nel link in descrizione Ciao a tutti semoni e bentornati sul mio canale E siamo tornati per l'ennesima volta con Raft O meglio, una zattra per due Perché in realtà la serie sarebbe così Ma poi si chiama Raft e basta come serie E niente ragazzi Stanno per succedere cose in futuro con Raft Cose interessanti che stiamo per registrare in questi giorni Quindi tenetevi forte E intanto vedetevi questo episodio Poi vediamo Buona visione Signore e signori Non abbiamo idea neanche di che giorno sia per voi E quale episodio è Eh ma siamo arrivati su un'ennesima isola E c'è il mio amico wizardone Che sta esplorando l'isola Facendo cadere la frutta nell'acqua Ma ok No, ero il staff Perché ero iniziato a dos E c'è una scuola che mi vuole inculare Ovviamente mentre lui Il signorino con calma Si perquisisce l'isola Noi dovremmo andare a vedere cosa c'è sui fondali Morire È lì sì che ci sarà da divertirsi C'è tanto C'è non mi andava Ecco vedi Quanti quant'assi c'erano E stanti fatti Questa è un modo sicuro E tranquillo Dobbiamo aumentare i retini Dobbiamo aumentare i retini Esatto Salta! Poglione Direi proprio di sì Vado a vedere sui fondali No aspetta Ci devo andare io Aspetta Torna qui Torna alla base Do bere Sto vorendo i sedi Eh io di fame Ok raga Lo scuolo sta qui Quindi faccio una cosa Vado dall'altra parte Così lui non mi vede E posso tranquillamente Esplorare i fondali Ma c'è un coglione Ve ho l'acqua salata Wizard però conviene Andare a dormire Perché di notte Non siete un ca Io sto bovendo Stavo bovendo l'acqua salata Bravo Tu essere intelligente Eh sì sì Il livello di intelligenza Di quest'uomo Non lo superano mai nessuno Cazzo ma c'è Dormi Tu Giorgio Giovanni Cazzo ti giri Fai qualcosa E dormi I tuoi brutti piedi Tuoi brutti piedi sporti Tu sei brutto Vivi in mezzo all'acqua Eppure c'è i piedi Più sozzi del mondo Qua ci hai lasciato le angurie Ti tiro una banana Karim probabilmente sei l'unico speck Sì l'unico speck Invece non sei l'unico speck Perché c'è qualcun altro Unico speck Sì l'unico speck Ho metto le patate Che non so dove metterle Sì C'è lo squalo che mi sta rompendo il cacqua Sì o qua Il fondale è bruttissimo Perché sta veramente lontano Molto in basso Però dai c'è roba Però non c'è più fatto delle casse Con quel criceto maiale Sì sei l'unico speck Aia Ho trovato la vongola Questo dovrebbe essere Tipo il Rame esatto Ho fatto a due casse Ok Io sto trovando il rame Ma c'è quel Rompiballs Rompiballs Muoio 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 No Marta Eh per la seconda volta Sì per via dello squalo Mi stavo rompendo le palle Eh raga andare sui fondali Con sto squalo del ca Aspetta Poi va a far l'espa Non è per niente facile Eccolo che con gli ombri Eh sto morendo di nuovo Mi tocca Mi tocca un'altra volta che sono morto Dimmi che avevo una ringa Forte vero Sì Eh vabbè M'ho ucciso di nuovo raga Hai una ringa non cotta? Sì Vieni qui Uno E due Ecco una patata ma mangerei molto lentieri Vieni Un cacchio Che cazzo era? Allora dove è la squadra? Qua sotto Stavo rompendo le palle qua sotto Sperchemente Sperchemente Abbiamo stato tirato C'è il metallo qua Madonna quanto metallo Madonna quanto roba c'è qua sotto Grazie Karim Anche a te Qua l'abbiamo No ho sbagliato Sto tornando una marea di roba Che tu non hai idea Spesso non diri Spesso non diri Sono più ricchi i fondali Che le cacchio di cose L'isola Eh se non c'è una cassa Sì No ma è come se la mangia Tutto incazzato Brutissimo fra Sai cosa dovremmo fa? A tirarlo con l'esca E poi attaccarlo No Ho trovato l'altra volta Una cosa brutta Perché Sto io subito Vabbè subito Non è stupido Senti vieni qua E ti lancio un po' di roba Così la metti a posto No c'è sto coso qua L'ho innoccato No perché non c'ho Non c'ho nulla wizard E fattelo cazzo Non c'ho la roba per farlo Mi mancano le alghe Che alghe Vieni qua Le corde Dio padre No l'ho presa No l'hai ripresata Perfetto Perché mi scassi qua Un hub Ah io No lo squalo No lo squalo No vabbè sto morito in ombro Sì godo Godo Che è venuto qua Che palle Ho ucciso un pennuto Ti senti forte? Un po' Senti vedi un po' come si può fare la griglia più grande Non lo so Sbloccarla Posso così Sbloccare Ma non so come Penso con l'ingotto di ferro di metallo Eh Ma spero Ma noi siamo stupiti Eh ce l'abbiamo in metallo Ah voglia quanto ce ne abbiamo Ho sbagliato Ah voglia quanto ne ho preso Vai E vedete Nel altro Io ne ho porto un sacco Questo è il metallo? Sì Allora guarda qui Potremmo ancora rimanere Qualche Attimo Eh sì perché c'è parecchio Sul fondale di ferro A livello di ferro e pietra Sì ovviamente non troppo Vedo del rame là No invece il ferro Però l'unico problema È che abbiamo lo squalo Sempre qua Cioè qua dove stiamo noi O bisogna spostare la zattera Un po' più Da qualche parte Che lo distrae Sì sì E ma dopo lo distruggi No non hai capito Bisogna spostare la zattera In modo che lo distrae un po' Eh ma ormai Perché solo dove stiamo noi Fermi con la barca C'è il fondale Non hai capito Cioè dove stiamo noi Con la zattera C'è il fondale Da tutte le altre parti Non c'è Eh Non ci metto Aspetta Eh non so che dirti Io volevo andare a fare La bottiglia Eccolo mi viene a rompe le palle Fai fatta la bottiglia La bottiglia? Non l'ho fatta Non so come si fa Io ce l'ho Come si fa? Oddio quanto puoi riempirla Wizard Noo stavo triggerando lo scuolo Lo stavo facendo veramente rincoglioni Stavo tutta altra parte Fra Io ho utilizzato Potendo un sacco di acqua Buono Ho bisogno d'acqua io Ehm Che sta facendo Non lo so Ah lo so Eccolo Allora Il cardine Questo La freccia La pala Lancia rete Lancia di metallo Finalmente Un lancia di metallo La griglia Lancia in metallo Hai detto? Esatto La voglio subito Anzi prima Prima di subito E voglio Oh cazzo Un attimo Devi staccare Oh mozza Guarda lo sto colpì È buggato È compito Alla fine Eh ma è buggato Sai che tipo Spoiler una roba Si può avere un motore Ma va Non lo sapevo Scusa Ho spoilato Wizard Si spoiler una roba Questo gioco Si può finire Micchia Scusa Non lo sapevo Cioè Mi hai veramente aperto Un mondo Bro Ho preso il lingotto Bro Dammi Aspetta L'ho messo un altro Sì sì Tieni Aspetta Eccolo Ok Possiamo costruire Il piano di sopra No Eh Volevo interrofarlo Un attimo Volevo interrofarlo A punto Tardo Un attimo La posizione Però Devo costruire Tutti i filastri Ah Capisco Capisco cosa tu voglia intendere Ho capito cosa tu voglia intendere Solo capito Hai un po' di altro Si forse Aspetta No non ce li ho Vabbè dai L'ora è Vabbè eccoci Vabbè Allora vabbè Per ora va bene Per ora va bene così dai Riprendiamo quando è Dai Signori Come sempre Il video si conclude qui E noi ci vediamo Al prossimo episodio Bella Allora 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 Allora